Ma tu non dormi mai di notte? E' per te. E' per me. Cara Marianna, volevo dirti che sei molto bella la mattina appena alzazzata. Mi piace l'avena azzurra che hai sulla tempia. L'avena azzurra. E' qui. L'avena dell'ansia appare e scompare come certe isole. E' l'avena. C'è tutta la verità. Lo terrò presente. C'è tutta la verità. C'è tutta la verità. C'è tutta la verità.